Non sarà a neve, a spezzare o no però Avessi finito sarebbe stato meglio di averti visto piangere in uno specchio E mi manca la tua voce, come non mai, ora più, ora più Perché sei qui, sono qui, ci vestiremo di vertigini Primiceni fermando, con la figlia Giulia Primiceni Invoca il lupo, lo fai figlia Hai fatto un secondo posto nel 2018, terzo nel 2019 Ti manca... O lei come portafortuna è chiaramente molto brava Quindi i risupposti ci stanno Vediamo un po' cosa mi sono andato L'importante è diretti Va bene, grazie, lasciamo andare Grande profe Giulia Giulia Si aprivi qua Grazie a tutti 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 Grazie a tutti